E' cagato? Dai! Alex, non sei simpatico, non fai ridere nessuno Anna, hai cambiato gioco? Ma certamente, che me lo chiedi a fare Allora io nel frattempo, mentre siamo qui, son lillo No! Ah, come son lillo? Come son lillo? Dai, così alimenti la chat Dai, Cico si stava strozzando Cico! Cico, stavo bevendo La mia coca cola, lì, tutto nella scrivania Son lillo Aspetta, ora lo faccio anche più grande, così è più lillo Lillone Son lillone